Vieni con me non dico Dico portami Davanti a un santo o a una madonna Chi direbbe vieni andiamo in Tunisia Ma se l'immagine se ne andasse in giro Chi non vorrebbe accompagnarla Chi A trenta metri vedo molto bene Vorrei seguirti sempre a trenta metri E a volte presso un fiume o una fontana Avvicinarmi a tanto irraggiamento Se dormi, se riposi, se sorridi Per poi la sera chiudermi nel buio E accertare che splendo anche da solo E che al di sopra del registratore Col nastro inciso con la tua voce Si addensano apparenze luminose Che in altri tempi si chiamavano angeli Forme sospese Spiriti apprendisti Che da te vogliono in quei rari paraggi Imparare purezza e tenerezza Ritegno, verità e altre arti angeliche Mai viste insieme Né in quei luoghi né altrove O come si asservisce una nazione Abbassando le palpebre semplicemente Approfittiamo che c'è una fontana E il silenzio E la notte e i massi neri E la ripa che è nera sul cielo nero Con poche stelle Perché è una notte buia E gli alberi si scuotono nel vento Pensa che fanno così tutta la notte Sarebbe strano che tu fossi qui A ascoltare il rumore di una fontana Nel buio maestoso della montagna Neanche per sogno verresti quassù Se non avessi spaventato un falco Penserei che nemmeno io ci sono Eppure, eppure Anche se non ci sei E io non so nemmeno se ci sono Certo vorrei che fossimo qui E che il tuo mondo si congiungesse al mio Per quell'unico punto in cui si toccano Approfittando che c'è una fontana E il silenzio e la notte e i massi neri E la ripa che è nera sul cielo nero Ma io mi sciolgo davanti a uno snack bar Se solo so che ci sei dentro tu E ho fatto verniciare d'oro il telefono Perché una volta mi hai chiamato tu Perciò ho deciso di regalarti gli oceani Fuori si intende dalle acque territoriali L'Atlantico, il Pacifico, l'Indiano E insieme a queste ingenti masse d'acqua salata L'Artico e i mari del sud Con tutte le isole nuove e disabitate Che da lontano sembrano così verdi Per quanto, immagino, siano piene di vipere Comunque sia, questo mondo è per te Mi sono domandato molte volte a che serviva E non serviva a niente Ma adesso grazie a te ritorna utile Fa il conto della merce abbandonata da Dio E prendila L'hanno fatta per te Millenni di uomini che non ti conoscevano Ma che cercavano di prefigurare In templi e tombe di roccia e biblioteche Uno stupore come quello che effondi Quando sorridi e fai fermare il tempo E tutti ammutoliscono rapiti E ti alzi e dici Io me ne vado a letto Dormi Al risveglio sarà lì il tuo retaggio Una città che fu famosa assai Un fiume sporco cantato dai poeti Il cinema dove hanno ucciso Giulio Cesare E intorno valli, montagne, mari, oceani E capitali, e continenti, e selve E piramidi, e versi E adoratori della tua forma esterna O quella interna E in alto il cielo, e il sole, e le stelle, e la luna E sulla terra, le bestie ubbidienti a te Che infine viene a giustificare La loro straordinaria varietà È tutto tuo E non finisce mai